All'angolo blu, David Mazzarean, team Capurso All'angolo blu, David Mazzarean, team Capurso Fuori secondi All'angolo blu, David Mazzarean, team Capurso I'esplodio, Valorio Vivo a tutti I'esplodio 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 3-4, veloce, 3-4 bravo, bravo 5-2-6 5-2-6 5-2-6 ok, bravo ok, bravo il meglio, il meglio, il meglio, il meglio vedi che l'ha abbattito sotto l'ha abbattito sotto david la gamba ha seguito uno sotto uno sotto david si è abbattito david lo sai? david non fa andare alla gamba vai oh, è sempre lì, bravo bravo vai bravo, vedi, bravo lega quanto è così occhio, occhio vai si oh oh bravo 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 Sì, sì, sì. Fuori secondi. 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 Fuori secondi.